Forse la cosa migliore è leggere solo qualche paginetta di ogni libro. Eravamo rimasti a questo orizzonte ermeneutico. È forse possibile ricondurre la tensione tra volontà di verità e volontà di illusione, il cui sigillo è dato dalla maschera che, come osservava acutamente Klossowski, cache l'absence d'une physionomie déterminée, recouvre la relation avec l'imprévisible et l'insondable chaos. Klossowski, Nietzsche et le cercle vicieux e il circolo vizioso, Parigi 1969. Anche il vagheggiato abbozzo di un sistema della volontà di potenza, cui si riferiscono i colli montinari, proprio in ordine al Nietzsche dell'ultimo periodo, che si apre appunto ancora al di là del bene e del male, non deve indurci in inganno. Non a caso questi stessi insigni studiosi sottolineano giustamente che questa teoria della volontà di potenza, prima ancora di essere sviluppata, è agli occhi dell'autore null'altro che un'espressione esoterica del suo pensiero. Friedrich Nietzsche, Frammenti postumi, 1985-87, in opere di Friedrich Nietzsche. Ma proprio l'esoterico è ancora una volta una maschera. Allo stesso modo della citazione da Schopenhauer è quella che viene definita, alla luce dei quaderni postumi, la coesistenza di un'elaborazione esoterica tendente alla divulgazione di un approfondimento segreto, personale del suo pensiero. È in realtà non già una semplice coesistenza, bensì il sovrapporsi di una maschera sull'altra, il tentativo cioè di costruire con i relitti, le rovine o anche semplicemente il materiale di scavo di una metafisica abbattuta dalla fondamenta, una nuova impensabile maschera. La parola divulgazione per Nietzsche può suonare solo come l'equivalente di una deliberata provocazione, di una maliziosa sollecitazione al fraintendimento. Non dovrebbe essere soprattutto l'opposto del giusto travestimento nel quale avanza il pudore di un Dio? Nota ancora Klossowski. Le masche qui forma tutte le même una physionomie déterminée, quando il cachet l'absence de celle-ci appartient à l'interprétation extérieure et répond à un désir de suggestion venant de l'intérieur. Bien plus, il est révélé que celui qui semble le porteur d'ouïe a aussi avoir décidé tel visage à l'égard de soi-même. Klossowski, appena citata. La presunta teoria nicena di un sistema della volontà di potenza è dunque solo una commedia di chi ormai concepisce la sua stessa filosofia come teatro. Teatro di mimi delle scene multiple, fuggevoli e istantanee, dove i gesti, senza vedersi, si fanno segno. Michel Foucault, teatro ma filosofico.
Introduzione del differenza e ripetizione, traduzione del Guglielmo in Bologna 1971. Del resto la commedia si è adatta perfettamente al genealogista della verità, che la volontà di potenza si è andata costruendo nella lunga tessitura storica, dei suoi inganni, dei suoi mondi dissimulati o rovesciati, assumendo la volontà del nulla come volontà dell'essere, scambiando i ruoli e cristallizzando alla fine in due sfere separate. Un mondo reale e un mondo apparente, un mondo vero e uno falso, un mondo buono e uno cattivo. Questo genealogista è ancora troppo fedele alla sua diffidenza per una dicotomia sia logica e ontologica metafisica, per dare alla volontà di verità un fondamento che sia qualcosa di diverso dall'illusione, dal calcolo e dalla sapienza artistica dei fabbricatori di illusioni. Illusione di radice in un tardo frammento, come la intendo io, è la vera e unica realtà delle cose. Un nome preciso per questa realtà sarebbe la volontà di potenza se viene designata dall'interno e non in base alla sua inafferrabile e fluida natura proteiforme. Friedrich Nietzsche, frammenti postumi, 1884-85. In opera di Friedrich Nietzsche. Io perciò, spiega ancora Nietzsche, nello stesso frammento, non contrappongo illusione a realtà, ma prendo viceversa l'illusione come realtà che si contrappone alla trasformazione di un mondo di verità immaginaria. Il pregiudizio fondamentale ancora e sempre per Nietzsche è quello dell'ordine sistematico. È il fatto che egli possa o voglia mimare paradossalmente una volontà di sistema non elimina la consapevolezza del meccanismo illusorio che ne sta alla base, del sospetto che accompagna inseparabile l'ombra maestosa dei sistematici. Ma il pregiudizio fondamentale è che l'ordine, la perspicuità, la sistematicità debbano inerire al vero essere delle cose, mentre il disordine, il caos, l'insondabilità deriverebbero solo da un mondo falso e incompletamente conosciuto. Sarebbero insomma un errore, il che è un pregiudizio morale ricavato dal fatto che l'uomo veritiero è degno di fede sua all'essere un uomo dell'ordine, delle massime, è complesso qualcosa di prevedibile e di pedantesco.